Prendo un sambuca Posso chiedervi un sambuca shot? E' un bicchierazzo d'acqua? Grazie furlo Mi devo prendere il sambucone Mi devo prendere il sambucone Posso chiedere per il sambucone? Un sambucone Un sambucone, per favore Ave padre Omithul, ci faccia provolare Dammi il sambucone che questi possono andare a fa' Azzucolo Per la vada la lucide Devo pagare il sambucone Ma è Molinari? È il sambucone Molinari? Ravazzotti Ravazzotti va bene Grazie Oh A faccia di questi stronzi Dove è il sambucone? E fammene un altro dai Ne prendo un altro Fammi l'altro sambucone Diffidate da quest'uomo è ricercato È stato un po' pesante Adesso il secondo sambucone Scusa Devo pagare due sambuconi La macchia di portazzi sua Mi fai bene i sambuconi? Dove ne fai? Due sambuconi? Ravazzotti Mi hai fatti due sambuconi da pazzotti Veramente che hai preso? Ho preso due sambuconi Ma mica Mi hai preso come scemo Sono venuto a bar Per bere i sambuconi Oh guarda qua Una bella serenata Non fai la serenata E poi con il sambucone Non fai la serenata E poi con il miei Vieniamo